Fossacesia dunque brinda la diciannovesima bandiera blu consecutiva, hissando il vessillo anche per il 2020. Una cerimonia particolare, quella della consegna del prezioso sigillo, che si è tenuta non come abitudine a Roma, ma in videoconferenza per ovvi motivi di emergenza sanitaria, ma ciò che importa è aver mantenuto gli standard qualitativi del passato su tutti i 5 chilometri di costa del comune. Fossacesia dunque può vantare ancora un mare, le cui acque sono classificate eccellenti dall'Arta, servizi donnei per disabili, una percentuale di raccolta differenziata che sfiora l'85%, una particolare attenzione nell'organizzazione di eventi di sensibilizzazione nei confronti delle tematiche ambientali, cura e decoro delle spiagge. Dati importanti nella prospettiva di far ripartire il turismo in un momento tanto difficile, la bandiera blu assume quindi un significato speciale in questa estate inconsueta e del tutto particolare, restituire una speranza, il sindaco Enrico Di Giuseppe Antonio. Siamo contenti, negli anni passati dopo la conferenza di presentazione delle bandiere blu italiane uscivamo fuori e festeggiavamo con la bandiera a Roma. Oggi c'è stata la videoconferenza e abbiamo avuto la comunicazione della diciannovesima bandiera blu a Fossacesia. Sono contento, ringrazio tutti, ma voglio ricordare che per ottenere questa bandiera blu bisogna rispettare dei requisiti importantissimi. La bandiera blu non si acquista, si consegue con i servizi resi alla collettività, al turista e ai nostri concittadini. Innanzitutto, negli ultimi tre anni il mare deve essere eccellente e la classificazione viene fatta dall'arta. Per quanto riguarda gli altri servizi, abbiamo la raccolta differenziata a un livello altissimo, la spiaggia accessibile alle persone meno abili e tanti altri servizi che ci fanno conseguire la bandiera blu. Questo è quanto Fossacesia presenta a chi viene a villeggiare nella nostra località e ai suoi concittadini. Grazie a tutti, a coloro soprattutto che collaborano per ottenere nella nostra città la bandiera blu.